Stesura in cursus, stesura, in cursus di linguaggio gergale, corrente dell'antefatto, due punti, fiumicino, il vecchio castello è una prima idea vera della morte, come in un film di Godard, solo in una macchina che corre per le autostrade del neocapitalismo latino. Di ritorno dall'aeroporto, là è rimasto Moravia, puro, tra le sue baligie, solo, pilotando la sua Alfa Romeo, in un sole irriveribile, rime non elegiache, perché è celestiale, il più bel sole dell'anno, come in un film di Godard, sotto questo sole che si svenava immobile, unico, il canale del porto di fiumicino, una barca a motore che rientrava inosservata, i marinai napoletani coperti di cenci, di lana, Un incidente stradale con poca folla intorno, come in un film di Godard, riscoperta del romanticismo in sede di neocapitalistico cinismo e crudeltà al volante, per la strada di fiumicino. Ed ecco il castello, che dolce mistero, per lo sceneggiatore francese, nel turbato sole senza fine, secolare, questo bestione papalino, coi suoi merli, sulle siepi e i filari, della brutta campagna, dei contadini servi. Sono come un gatto bruciato vivo, pestato dal copertone di un autotreno, impiccato da ragazzi a un fico, ma con ancora almeno sei, delle sue sette vite. Come un serpe ridotto a poltiglia di sangue, un'anguilla mezza mangiata, le guance cave sotto gli occhi abbattuti, i capelli orrendamente diradati sul cranio, le braccia dimagrite, come quelle di un bambino, un gatto che non crepa, bel mondo! Che, al volante della sua Alfa Romeo, nella logica del montaggio narcisistico, si stacca dal tempo e vi inserisce se stesso. In immagini che nulla hanno a che fare con la noia delle ore in fila, col lento risplendere a morte del pomeriggio, la morte non è nel non comunicare, ma nel non poter più essere compresi! Ma nel non poter più essere compresi, e questo bestione papalino, non privo di grazia, il ricordo delle rustiche concessioni padronali, innocenti in fondo, come erano innocenti le rassegnazioni dei servi, nel sole che fu nei secoli per migliaia di meriggi qui, il solo ospite! Questo bestione papalino, merlato, accucciato tra pioppeti di baremma, campi di cocomeri, argini! Questo bestione papalino, blindato da contrapporti del dolce color arancio di Roma, screpolati come costruzioni di etruschi o romani, sta per non poter più essere compreso! E voi che non comprendete l'angoscia con cui questi versi sono urlati, voi che non riuscite a capire come questa sia la maledizione prima da cui discendono tutte le altre maledizioni, esattamente così come da tutte le altre maledizioni, discendono tutte le altre! E non abbiamo più speranza, noi almeno che mai ne abbiamo avuta, diseredati di ogni sorta o colori, ebrei o negri o umanità bandita!